Battiamo il chuck, forza, come si fa? Si fa così, si direbbe, in questo caso si direbbe motore. E che vuol dire partito, motore partito? Vuol dire che ho spinto rec, il tasto rec sulla camera. Poi avremo anche chi sta all'audio, quindi anche lui deve dire partito. Una volta che sono partiti tutti e due i motori, si dice scena 1, 1. Ok, non ne voglio sapere niente, sono cavoli vostri. Detto questo, va bene. Puoi farlo ancora un po' meglio. Ricominciate da capo e cercate, niente tensione, cercate semplicemente di darvi coraggio l'uno con l'altro. Se invece tu arrivi al punto più alto della risata e quando senti quell'emozione lì sta per consumarsi e prima che finisca, introduci un nuovo tema. Questo diventa perfetto. Arrivé en Italie avec bâton, j'ai arrivé ici le 17 avril 2018. Oui. C'est comme ça que j'ai arrivé. J'ai traversé à Algérie, après Algérie, Libye. Après Libye, je prends un bateau de traverser Méditerranée et je viens en Italie ici. Quitter mon pays à cause de guerre parce qu'il y a guerre là-bas. Bon, à cause de ça, j'ai quitté là-bas. Motore partito, dicono loro, quando dice azione. Dai, allora, dacci il motore. Forza, dai il motore. Motore, Partito. 3, 1. E questo è il punto di partenza. Sì. Ok, giriamo, dai. Dans cette course, bon, je vais faire ça pour faire montrer dans mon volontaire dans ce pays. E rimani così. Comment on fait tourne la film et théâtre, bon, j'ai fait beaucoup de cours aussi, donc ça me donne beaucoup d'expérience, quoi. Occhio all'aria in testa, l'aria in testa. Così non va bene, così non va bene, così va bene. Allora. J'ai décidé de partir pour vivre mieux, pour chercher du travail, pour chercher une nouvelle vie. Après 6 mois à Florence, je suis parti à Brescia à faire le métal mécanique, soudeur métallique. J'ai travaillé là-bas 6 ans dans une entreprise. Après j'ai laissé, je suis allé dans un autre. J'ai fait 1 an, j'ai laissé. J'ai fait 1 an encore dans un autre, j'ai laissé. Et après je suis parti à la Suisse, à Basel. Et là, j'ai travaillé 1 an. On m'a donné les papiers pour 1 an et après ils m'ont dit de retourner en Italie pour faire mes papiers. C'est pour cela que je suis retourné en Italie. Motore è già partito, non ci provato. Azione. Vabbè. Quand tu vois dans la télé, ça semble facile, mais ce n'est pas facile. Il faut beaucoup d'expérience pour filmer. Je suis venu dans la Libye, après Italie. Parce que mon pays a guerre là-bas. Grâce à Dieu, je sens bien, je fais bien. Je dors bien, je mange bien. Azione. Type.
peux pas vivre la pays comme ça, sans métier. Ouais, bon, sans relation. Allora no, per fare il piano americano devi andare più indietro, Lidia. Più indietro con lo zoom? No, con lo zoom, dai, zoom out. Così. No, non troppo, così. Eccola qui. J'ai quitté mon pays à cause des raisons privées, mais ce qui est plus important pour moi, c'est pour apprendre quelque chose que je n'ai jamais appris dans mon pays pour le développement du monde. C'est facile de s'intégrer ici en Italie. C'est difficile pour la langue parce que quand tu te communiques facilement avec les gens, tu es à l'aise. Mais quand tu ne te communiques pas, c'est ça fait comme barrière. Mais pour moi, je peux dire c'est bien. L'intégration est bonne ici en Italie. Tu es à l'aise. Tu te retrouves, tu as la joie, tu as la paix. Et tout, je peux dire, c'est bon. C'est bon. Ce l'avete 20 parolacce? Sì. Ok. Non ditele tutte quante, non parlatevi addosso, ok? Tu ce n'hai 4? Ce n'hai 4 di parolacce, Adele? No, je te demande. Adele? Est-ce que vous connaissez un peu Non, des paroles brutes. Prêt? Putain, désolé. Non, non. Pour insulter, merde. Non, merde, je dis en général. Imbécile. Après. Ah, sì. Ci sei, Adele? Noi dobbiamo riprendere il lavoro che stanno facendo quelli del teatro, quindi facciamo delle riprese dal nostro punto di vista. Vaffanculo. Va ti faire foutre. Coglione. Fils de pute. Fottiti. Espèce de merde. Idiota. No. Ma mortacci tua. Sì. L'hai già detto? L'hai già detto. Deficiente. Cretino. Stupido. Coglione. Ma guarda questo. È stata un'esperienza nuova perché ho visto cose che non ho mai visto e un modo per aprirsi a nuove persone che non parlano nella tua stessa lingua, però provano la stessa cosa che provi tu. Dans partie que j'aime dans cette course, bon, comment on tourne la film. Le cinéma, ça me plaît beaucoup. J'aime le cinéma. J'aime vraiment. Surtout les films. Andare al cinema ci vado spesso con gli amici e di solito preferisco andare a vedere i film horror perché mi appassionano. J'aimais regarder les films de Rambo, MacGyver, Donna Belgia. Le film plus bel que j'ai vu, c'est Covarde. Ouais. Massima libertà, tanta fantasia e tanto gioco. Siete due amici e dovete organizzare una festa. Come la fareste voi? Come organizzereste voi una festa? Ok? Vai.
lui si sforzava di interpretare questo racconto e io gli continuavo a ripetergli: guarda, no, non devi sforzarti di interpretare, devi ricordare. Mi piacerebbe trasferirmi in Australia, ma non parlo inglese, quindi avrei molti più problemi rispetto a te che parlavi già italiano. Alcune scelte chiedono un po' di coraggio. La storia che racconteremo è nata da 3 sorelle di Chekhov, però poi abbiamo modificata tutta completamente e adesso facciamo una improvvisazione sempre su quell'argomento là. Lo spettacolo racconta l'integrazione dei nuovi stranieri in Italia e poi ci raccontiamo il tema del viaggio che noi stranieri l'abbiamo già fatto e che i ragazzi italiani hanno volontà di farlo, ma magari hanno bisogno di capire com'era l'esperienza. Sono arrivato in Italia con la barca. Non ho deciso io di partire perché ha deciso mio padre che devo partire per trovare il futuro, per migliorare le cose. Sono stato fortunato io ovviamente, tanti altri no. Nel 2015 i tedeschi portavano i siriani, c'era la guerra, non lo so per quale motivo, portavano in Germania. Loro praticamente mi hanno preso, io mi sono mischiato, mi sono messo insieme a una famiglia siriana perché ero un ragazzino, cioè ragazzo, avevo 15 anni circa, 16. Quelli tedeschi ci regalavano da mangiare, da bere e da vestire. E a quel punto ci mettevano tutte le persone nel treno e portavano in Germania. Io a un certo punto mi domando, ma mi stanno dando da mangiare, mi stanno regalando tutto, c'è qualcosa che non va. E quando sono salito nel treno, praticamente a un certo punto ho avuto l'ansia, la paura. Naturalmente sono scappato da là. E ho continuato a prendere altri treni e sono finito a Roma. E poi io piano piano ho costruito il resto delle cose perché sono stato raccolto dal centro Caritas, sono andato dalla polizia perché ero minorenne e tutto il resto. E poi la cosa assurda è che io dopo essere venuto qua in Italia ho scoperto la cosa dell'Hitler che io non lo conoscevo. Non serve far finta di essere altro rispetto a quello che siete, lavorate su quello che siete. Ciao, io sono lì. Mi piace il teatro, mi piace tantissimo, mi diverto, riesco a dire quello che mi pare, riesco a esprimermi in una maniera molto diversa del solito e così. Lo spettacolo racconta tante cose, ma ogni persona che vede lo spettacolo può vedere tante cose, dipende anche da lui. Veramente mi sento che il teatro deve essere sempre, fa parte della mia vita. L'integrazione è la volontà di voler costruire una comunità tutti insieme, ognuno secondo ciò che quello che può dare. Per me l'integrazione è essere tutti uguali, riuscire a creare comunque delle situazioni in cui non c'è discriminazione, in cui ognuno si sente parte del gruppo. Vivere senza differenze, essendo tutti uguali. Per l'integrazione il mondo è paese. Per me l'integrazione si tratta di due persone di diverse culture che riescono a comunicare fra loro. Conoscere le esigenze delle persone
che vivono in quel paese dove vai, imparare la lingua, conoscere la cultura, conoscere la società e conoscere come funziona un paese. L'integrazione è di sentire a tuo agio in un posto diverso da dove sei nato, come se il posto dove sei nato. Imagine dans mon futur, bon, je vais garder mon histoire et l'espérance aussi. Donc c'est ça que j'ai imaginé. Et je vais bien vivre dans ce pays aussi. Donc c'est ça que j'ai imaginé. Mon futur. Bon, chaque fois bien, chaque fois ça passe un peu. Comme travail. Il y a Muratori, bon, avec un restaurant, avec, bon, comment ça s'appelle encore? Poulerie. Je peux dire que j'imagine de bonnes choses. Avec tout ça, ce n'est que le début. Mais ce que moi, je suis en train d'imaginer, si Dieu le veut, je peux devenir grand, je peux devenir star, je vais servir la nation. Pour tout ce que je suis en train d'apprendre. J'ai décidé de faire cette cours pour apprendre comment faire, comment monter un film. Ça ne sera pas facile, mais qui ne risque rien n'a rien.
Ciao.